Benvenuti, benvenuti a voi che siete qui di presenza, benvenuti a voi che siete online in questa serata che penso che è molto molto importante, questa giornata, no? In questo pomeriggio di 6 ottobre, domenica 2024, siamo qui riuniti per ricevere i nostri amici dal Brasile, nostri amici carissimi che in vacanza in Italia sono venuti in vacanza e hanno concesso a noi l'opportunità di venire a fare questo pomeriggio con noi per passare tutto ciò che hanno di bello, di importante sulla conoscenza di questo mondo spirituale. Loro due, dottore Samira e dottor Torponi Vito, sono spiritista non lo so neanche dire da quanti anni, 50 anni, no? Sono di famiglia spiritista. Quelli che spiritista noi sappiamo sono coloro che hanno contatto con il mondo spirituale. La sua nonna, che già aveva una medianità, no? Ha fondato lo centro spirita, hanno fatto tanti belli incontri, vanno sempre in giro per Europa a offrire ai centri spiritisti o li invitano proprio a venire. Così importante è. Noi in Italia abbiamo iniziato questo centro e giustamente all'inizio lei è venuta già, loro sono venuti da noi con tanto amore, tanto affetto e tanta disposizione. Penso che tutto ciò che hanno da dire è importantissimo e in questo nostro percorso nella scoperta del mondo spirituale, nella scoperta della vita come spirito che è molto importante a tutti. Quindi vi solo presento, leggo qui della nostra dottora Samira, farmaceutica biochimica, specialista in analisi clinica, ex-docente della Facoltà di Medicina e professoressa del curso di pós-laurea in spiritualità e salute dell'Università di Caxias del Sul, in Brasile. È una cosa importantissima perché loro sono riusciti a fare con che l'università in Brasile, no Sud, accettasse mettere questo come un pós. Tu puoi essere pós laurea, no? Dottorato. E quindi come dottorato l'università in Brasile studiano la medicina dell'anima. I libri di Chico, che sono di André Luiz, scritto tramite Chico, sono libri che oggi si studiano in 10 università al mondo. E quindi la storia da AMI, no? Che è la segretaria e fondatrice della AMI, che è Associazione Medica Espírita della Serra Gaúcha, che è no sul, e del Centro Spiritista Allan Kardec, sempre ao sud. Quindi hanno un'esperienza che io non ho neanche idea, neanche riusciamo a comprendere tutto il bagaglio spirituale. Da ieri, da quando sono arrivata, che non abbiamo spesso di parlare, e di raccontarti delle esperienze con questi spiriti che sono così presenti nella nostra vita e quando noi ci consegniamo a loro, loro ci parlano, ci aiutano, ci intuiscono e è bellissimo. Quindi smetto di parlare e chiamo la dottoressa con tanto carinho, con tanto affetto per venire a fare la sua esposizione a noi. Grazie. Non posso neanche abbracciare. Grazie a voi. Eu gostaria de falar tão bem o italiano quanto a Catarina. Io vorrei tanto poter parlare. Tanto quanto Caterina. Buonasera a tutti, grazie por venire. E é isso que eu sei falar, estou emocionada pelas tuas palavras. Bom dia, sono queste che lo so parlare, sono emozionata con le tue parole. Grazie. Noi due piangiamo, parliamo, ma inizio solo, mi sono dimenticata, Signore Gesù, Padre amato. Non possiamo iniziare, Gesù, a parlare sul tuo regno, su questo mondo spirituale, senza fare prima una preghiera di ringraziamento
a tutte queste persone incarnate e disincarnate che sappiamo sono presenti. Ringraziamo, Signor Gesù, ai nostri mentori, alle nostre guide spirituali, per permetterci questa opportunità di avere con noi amici così cari, di avere tutte queste persone con noi che sono qui oggi presenti, perché sappiamo che questo non è solo un incontro, è un rincontro. Ringraziamo, Signore, per i mentori di questa casa, per tutti gli spiriti che qui lavorano e che vengono a intuirci, a aiutarci, che possa, sì, benedire i nostri amici, a tutti noi che qui siamo, al nostro amico Mario che farà la traduzione, che possiamo tutti noi, sì, in questo momento, arrivare con cuore pieno, ma uscire ancora di più con il cuore illuminato di tutte le parole che abbiamo e sentiremo. Grazie Gesù. Così sia. Amen. Buonasera. Mário fará a tradução. Gostaria de agradecer por esse convite maravilhoso. Vorrei ringraziare per questo invito meraviglioso, E, na realidade, eu me ofereço para falar de Jesus, che in verità io sempre mi offro di poter andare per parlare di Gesù, porque falar de Espiritismo é falar de Jesus perché parlare di spiritismo significa parlare di Gesù de novo para o povo. nuovamente per le persone. Nós escolhemos este tema, Noi abbiamo scelto questo tema, enfermidades humanas à luz do Espiritismo, le malattie umane alla luce dello spiritismo, porque sabemos que perché sappiamo che todas as doenças iniciam no espírito. tutte le malattie cominciano dallo spirito. Quando nós compreendermos isto, Quando noi comprendiamo questo, será mais fácil a cura, sarà più facile curarle e guarirle, porque poderemos nós mesmos obtê-la. perché potremmo ottenere la cura noi stessi. Então vamos aos slides. Eu troco aqui, tá, Maria? Quindi partiamo con le slide. Nós vamos ver que o processo Noi vediamo che il processo de saúde e doença della salute e della malattia diz respeito a cada um de nós. riguarda ognuno di noi, Porque todos nós temos períodos de saúde e Perché- períodos de doença. che tutti noi abbiamo dei periodi di salute e dei periodi di malattia. E quando compreendemos que isso também faz parte da vida, E quando comprendiamo che questo fa parte della nostra vita e que esta vida, esta existência de agora, e questa nostra esistenza attuale ela é unida às outras vidas que já vivemos, è legata alle altre vite che già abbiamo vissuto, podemos compreender melhor este processo. possiamo capire meglio questo processo. Assim nós vemos que a definição Così noi vediamo che la definizione de saúde pela Organização Mundial la definizione di salute per l'Organizzazione Mondiale della Sanità vai nos trazer que saúde é um estado completo de bem-estar físico, mental e social, e não meramente ausência de doenças e enfermidades. ci dice che la salute è uno stato completo di benessere fisico, mentale e sociale e non solo l'assenza di malattia o infermità. E isso é muito importante, È molto importante porque considerare a questo, própria Organização Mundial de Saúde entende perché la stessa Organizzazione Mondiale della Salute capisce que mesmo estando com doenças, che anche essendo avendo dei dolori, nós podemos ter saúde. noi possiamo avere la salute. Porém, a doutrina espírita nos amplia este conceito. Ma la dottrina spirita ci amplia questo concetto. Ela nos diz que é um estado de harmonia natural entre o bom funcionamento dos órgãos do corpo e da alma. Quindi la dottrina spirita definisce la salute come uno stato di armonia naturale tra il corretto funzionamento degli organi del corpo e dell'anima.
Por quê? Porque nós refletimos a nossa realidade. Perché? Perché noi riflettiamo la nostra realtà. Nós expressamos o reflexo da nossa casa mental. Noi esprimiamo il riflesso, la vibrazione della nostra vibrazione mentale. E essa vibração mental quer dizer E questa vibrazione mentale significa, exatamente as nossas emoções. riflette esattamente le nostre emozioni. E isso é importante conhecermos por quê. È importante tenere conto di questo perché Às vezes estamos saudáveis do corpo, a volte noi abbiamo un corpo in salute, porém as nossas emoções não refletem esta saúde. malgrado le nostre emozioni non riflettano questa salute. E isso já é verificado na medicina. E questo è già anche verificabile dalla medicina scientifica. Dr. Daniel Goleman Il- é dos grandes pesquisadores da psicologia emocional. Il dottor Daniel Goleman è uno dei grandi ricercatori della psicologia emozionale. E ele nos diz: a mente e o corpo estão intrinsecamente ligados. E a sua interação exerce a cada segundo uma profunda influência sobre a saúde do corpo. Lui ci dice: la mente e il corpo sono intrinsecamente legati e la loro interazione esercita ad ogni secondo una profonda influenza sulla salute del corpo. A ciência acadêmica ainda não utiliza o termo espírito. La scienza accademica non ha ancora accettato di utilizzare il termine spirito, Utiliza a mente. però utilizza il termine mente. Mas nós sabemos quem é a mente. Ma noi sappiamo che cos'è la mente. Por isso é importante nós entendermos essa conexão. E quindi per noi è molto importante intendere questo collegamento Corpo, mente e espírito. tra corpo, mente e spirito. Nós não somos separados. Noi non siamo Não delle cose sentimos distinte, separados. non riceviamo gli stimoli esterni separatamente, Não refletimos separados. non riflettiamo le reazioni separatamente. Eu posso sentir uma emoção e o meu corpo expressa a emoção. Io posso sentire un'emozione e il mio corpo si adegua a questa emozione. E essa emoção causa saúde ou doença em todo o meu corpo. E questa emozione è capace di causare salute o malattia nel mio corpo. E é sobre este viés, este olhar, È questo punto di vista, questa é visione que nós vamos conversar hoje, è quello che noi andiamo a approfondire in questa tematica, abordando o corpo e o espírito como ser único. considerando il corpo e lo spirito come un unico essere. E nós vamos encontrar no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 28, no item 77. E allora andiamo a vedere che nel Vangelo secondo lo Spiritismo, nel capitolo 27, il verso 28, verso 77, que já está inserido neste capítulo o que nós vamos tratar hoje, neste livro de 1864. Così vediamo che in questo libro, che è stato scritto nel 1864, para que vocês consigam perceber vediamo quello che già si scriveva riguardo questo. como, não estou falando, Sì. para que vocês consigam perceber como a ciência espírita Perché così voi possiate rendervi conto di come la scienza dello spiritismo está à frente da ciência acadêmica. sta così in avanti rispetto all'accademica. Então, as doenças fazem parte das provas e das vicissitudes da vida terrena. São inerentes à grosseria da nossa natureza material e à inferioridade do mundo que habitamos. Se nós vemos que esse mundo é tão lindo, é tão maravilhoso, e ainda é um mundo inferior, Noi vediamo che questo mondo
è tanto bello, così meraviglioso, eppure siamo ancora in un mondo inferiore. Imaginem Immaginatevi como nós iremos habitar come andremo a avere, come andremo ad abitare uma terra regenerada. quando saremo in una terra di rigenerazione. E Kardec escreve mais: as paixões e os excessos de toda espécie, por sua vez, criam em nossos organismos condições malsãs, frequentemente transmissíveis por hereditariedade. Então, nós vemos como é importante nós entendermos paixões e excessos. Quindi qui vediamo come è importante che noi ci rendiamo conto di quelle che sono le passioni e gli eccessi. E isso que nós vamos compreendendo Ed è questo che noi andiamo a comprendere que a genética já não domina che a nossa vida. che la genetica non comanda nella nostra vita. Inclusive, não existe mais o determinismo genético. E non esiste il determinismo genetico. A ciência já chegou a essa conclusão. Anche la scienza è già arrivata a questa conclusione. E isso abre portas para o estudo do espírito. E questo apre le porte agli argomenti del nostro Porque spiritismo. no ano de 2000 acreditava-se que a genética determinava a tua saúde ou tua doença. Perché fino all'anno 2000 si credeva che era la genetica che determinava la tua condizione di salute positiva o di malattia. Hoje, a ciência acadêmica sabe que a genética é uma parte importante. Oggi la scienza accademica ha accettato che la genetica ha una parte importante, Mas não determina a minha saúde ou a minha doença. ma non è ciò che determina la mia salute o malattia. E aqui nós trazemos um texto deste livro maravilhoso de Chico Xavier, Ação e Reação. E qui citiamo una parte del testo di questo meraviglioso libro di Chico Xavier, Azione e Reazione. No capítulo 19, quando André Luiz nos informa. Nel capitolo 19, che Andrea Luiz ci dice: a alma ressurge no equipamento físico, transportando consigo as próprias falhas, a refletir-se na veste carnal, como zonas favoráveis à eclosão de determinadas moléstias, oferecendo campo propício ao desenvolvimento de vírus, bacilos, bactérias inúmeros, capazes de conduzi-las aos mais graves padecimentos, de acordo com os débitos que haja contraído. Então, nós não nascemos como espírito. E quindi noi non nasciamo come spiriti junto com o corpo. legati al corpo. Nós somos espíritos milenares. Noi siamo degli spiriti millenari, Temos milhões de existências. abbiamo avuto milioni di esistenze, Teremos ainda até a perfeição. avremo ancora altrettante esperienze fino alla perfezione. Mas os equívocos de ontem Ma gli errori di ieri podem ser transformados possono essere trasformati em doenças que aceitamos na existência atual. in malattie che noi accettiamo di dover sopportare nell'esistenza attuale. E André Luiz continua. E continua Andrea Luiz. Mas também o próprio organismo carrega consigo as faculdades de criar no próprio corpo orgânico todas as espécies de anticorpos, imunizando-se contra as exigências da carne. Faculdades essas que podem ampliar consideravelmente pela oração, pelas disciplinas retificadoras, a que inspire o afeto, pela resistência mental ou pelo serviço ao próximo, com que atrai preciosos recursos a seu favor. André Luiz está nos dizendo que nós podemos hoje desenvolver doenças. Qui Andrea Luiz ci sta dicendo che noi potremmo oggi avere delle malattie, sviluppare delle malattie,
para a recuperação de erros do passado. per recuperare degli errori del passato. Porém, esta não é a única regra. Malgrado questa non sia la sola regola. Podemos melhorar pela oração. Non è l'unico modo per recuperare questi errori. Possiamo recuperare anche con la preghiera, Pelas disciplinas, con una condotta di vita disciplinata, pela resistência mental à porta larga, aos erros, con, ao passado delituoso. con una capacità mentale di ammettere gli errori del passato e rettificare. E principalmente ao serviço ao próximo. E altrettanto importante la disponibilità di essere di servizio al prossimo. Então, nós não podemos esquecer que o bem é o verdadeiro antídoto do mal. E quindi non possiamo dimenticare che il bene è il vero e proprio antidoto del male. Então, hoje a ciência Quindi oggi la scienza accademica nos explica tudo isso através da epigenética. ci spiega tutto questo attraverso la epigenetica. Só não entraremos nos detalhes da epigenética, Semplicemente non entreremo nei dettagli dell'epigenetica. mas este radical grego epi quer dizer sobre. Ma questa etimologia di questa parola, dal greco epi, che vuol dire Sobre. sopra. Isto quer dizer há alguma coisa Questo vuol dire che c'è qualche cosa que tem mais poder ou tem poder sobre a nossa genética. che ha un potere sulla nostra genetica. E então nós entramos no que a doutrina espírita nos explica sobre a genética espiritual. E quindi entriamo su quello che è l'argomento che la dottrina spiritista ci parla, ci dice riguardo della genetica spirituale. O DNA, aquele material genético que nós herdamos dos pai e mãe, Il DNA, che è quel materiale genetico che noi ereditiamo dai nostri genitori, ele expressa a lei de causa e efeito. lui esprime la legge di causa ed effetto. E ele modifica-se somente de uma encarnação para outra. E lui si modifica soltanto da un'incarnazione a quella successiva. Porém, a sua expressão, Ma la sua espressione, que é a epigenética, che è la epigenetica, ela sofre a regulação e a potencialização lei subisce una regolazione, una potenzializzazione da vontade do indivíduo. legandosi alla volontà dell'individuo. Então, nós não somos reféns à nossa genética. Quindi noi non siamo estranei alla nostra genetica. A nossa genética herdada, La nostra genetica che abbiamo ereditato, 2% é responsável pela codificação das nossas proteínas. è responsabile per la codificazione delle nostre proteine per il 2%, E 98% mentre il 98% sofre a ação das nossas emoções è legata all'azione delle nostre emozioni e do meio em que vivemos. e del modo in cui, del luogo e del modo in cui viviamo. Exemplo que nós podemos trazer aqui. Un esempio che vi possiamo portare qui. Eu tenho na família Io ho una famiglia pai cardiopata, dove mio papà era cardiopata, mãe cardiopata, mia mamma era cardiopata, todos irmãos cardiopatas, inclusive eu, tutti i miei fratelli sono cardiopatici, que temos hipertensão. incluso io abbiamo ipertensione, Mas eu ma io sou a única sono l'unica dos 6 di 6 que não tenho placas de ateroma. che non ho placche di Archerò. E eu digo que isso é graças E io sono convinta che questo è grazie à
compreensão da doutrina espírita alla na minha vida. alla mia comprensione della dottrina spirita nella mia vita. Porque, ao contrário do que a Catarina falou, Perché al eu contrario, não sou de família espírita, minha família toda é católica. perché al contrario di quello che ha detto Caterina prima, lei non è Mas non è di famiglia spirita. ela tinha mediunidade. I suoi genitori gli hanno dato una istruzione Eu tinha cattolica. uma tia, Lei aveva che era una zia che era tia-avó, irmã da minha una avó. zia nonna, una prozia che era spirita. Então, nós sabemos, meus queridos, Quindi noi sappiamo, que nós amici miei, determinamos a nossa saúde ou a nossa doença. che siamo noi a determinare la nostra salute e la nostra malattia. Então, a doença tem a ver com a nossa conduta. Quindi una malattia ha un legame con la nostra condotta. A doença, ela nos sinaliza Una malattia quindi ci segnala a fragilidade do nosso corpo físico. la fragilità del nostro corpo. É óbvio. Por quê? Porque se eu usar de excessos alimentares, Perché, ad esempio, se io abuso di alimenti, eu posso adoecer. io posso ammalarmi. Se eu abusar de Se velocidade, io abuso della velocità, eu posso me ferir. io posso farmi del male. Então, a doença é um moderador Quindi la malattia è un moderatore também dos meus hábitos. anche delle mie abitudini. A conduta também é uma causa da doença. La mia condotta è una causa delle mie malattie. Porque neste mundo atual, Perché il mondo attuale, com o estresse que nós somos submetidos diariamente, con lo stress a cui noi siamo sottomessi nós vamos agredindo as nossas células. quotidianamente, noi andiamo ad aggredire le nostre cellule. E esta agressão também E questa aggressione anche vai se refletir nos fenômenos existenciais. si riflette nei fenomeni esistenziali. Por isso, Emmanuel nos traz no Consolador, Per questo che Emmanuel nel libro Il Consolatore, na questão 95, ele nos diz: nella domanda 95, lui ci dice: para o homem da terra, a saúde pode significar o equilíbrio perfeito dos órgãos materiais. Para o plano espiritual, todavia, a saúde é a perfeita harmonia da alma, para a obtenção da qual muitas vezes a necessidade da contribuição preciosa das moléstias e deficiências transitórias na Terra. Então, às vezes, Deus permite que nós venhamos a desenvolver uma doença. Quindi a volte Dio permette a noi di venire a sviluppare una malattia para nós darmos uma parada na nossa vida, per aiutarci a dare un cambio, una svolta, uma repensada na nossa conduta, un ripensamento del nostro comportamento, uma nova direção na nossa caminhada. una direzione diversa nel nostro cammino. Porque quando tudo vai bem, nós vamos bem. Perché quando tutto va bene, noi andiamo bene. Mas quando surge uma doença na nossa vida ou nos nossos amores, Ma quando arriva una malattia o nella nostra vita o nei nostri cari, nei nostri vicini, nós damos uma parada e repensamos o valor da vida. noi diamo una svolta e ripensiamo al valore della vita. E por isso nós precisamos educar o nosso pensamento. E quindi per questo noi abbiamo bisogno di avere la capacità di educare il nostro pensiero. Porque pensamento e felicidade formam uma relação primordial para a saúde. Perché il pensiero e la felicità formano un'unione primordiale per la nostra salute. Naquele ponto de vista ampliado. E da quel punto di vista è anche ampliato. Nós vemos que novas descobertas científicas na área da consciência, do pensamento, envolvendo os sentimentos e as emoções,
são fatores determinantes do nosso estado de saúde e de doença. Isto a academia já entendeu. Quando nós Questo falamos, l'accademia l'ha già assimilato, l'ha capito. quando falamos em academia, é a nossa ciência tradicional. Por quê? Quando parliamo di accademia, quando io definisco accademia intendo la scienza tradizionale, la medicina. Porque as academias, as pesquisas, Perché le accademie, le ricerche, os cientistas gli scienziati estão constantemente fazendo pesquisas sobre sono continuamente impegnati a fare ricerche su a ação das emoções na nossa saúde. l'azione delle emozioni l'interferenza delle emozioni sulla nostra salute. A interferência da religiosidade na nossa saúde. La interferenza della religiosità nella nostra salute. A interferência da espiritualidade na nossa La saúde. interferenza della spiritualità nella nostra salute. Existe 14 mil trabalhos científicos Ci sono già 14.000 lavori scientifici numa plataforma científica unindo saúde e espiritualidade. indicati in una piattaforma scientifica che considerano questo collegamento tra la salute e... Que é importante nós conhecermos esse poder que È temos quindi em nós. importante che noi teniamo conto di questo potere del pensiero. O poder do pensamento muda a nossa vida. Il potere del pensiero modifica la nostra vita. Mas temos que entender que esse pensamento, ele tem que ser seguido da ação. Ma dobbiamo sapere che il nostro pensiero poi deve essere seguito da azioni. Porque não adianta simplesmente pensar, ai, que bom estar na Itália novamente. Perché non basta semplicemente pensare, oh che bello essere in Italia di nuovo. E não se esforçar para isso. E non organizzare di venire qui, essere qui. E não se oferecer para vir falar com vocês. E non offrirsi di venire a parlare con voi. É esta a proposta. É a ação após o pensamento. E questa è l'azione dopo il pensiero, che segue il pensiero. E isto a academia já estuda, chamado de psiconeuroimunologia. E questo la scienza lo sta già studiando e l'hanno chiamata di psiconeuroimmunologia. Que é a integração entre o pensamento, as emoções, o comportamento e o nosso sistema de defesa. Então, quando nós compreendemos essa ligação, que nós trabalha tudo junto. Quindi quando noi capiamo che c'è questo legame che ci unisce, che ci congloba tutto in un unico essere, nós vamos compreender que este pensamento é a energia revestida pelas nossas emoções. capiamo che il pensiero è l'energia rivestita dalle nostre emozioni. E aí nós vamos entender por que o estresse faz tanto estrago no nosso organismo. Allora così riusciamo a capire perché lo stress fa tanto disordine nel nostro corpo. Porque o estresse aciona o sistema nervoso central. Lo stress agisce direttamente sul sistema nervoso centrale. E o sistema nervoso central produz neurotransmissores que vão estimular. E quindi lui, il sistema nervoso centrale, produce degli ormoni e degli stimolatori che vanno a interferire com a nossa saúde. Con la nostra salute. É claro que o estresse natural faz bem, é o que nos livra de um ataque, é o que nos estimula a sair correndo ou enfrentar. È chiaro che lo stress naturale ci aiuta anche a fare attenzione a determinati pericoli. O problema da vida moderna é o estresse constante. Il problema della vita moderna è che abbiamo uno stress costante. E este estresse aqui, quem sente é o espírito imortal.
E lo stress, questo stress qui, è percepito dallo spirito, dal nostro spirito immortale. E é o espírito ou a mente, como querem os Ed cientistas, è lo stesso spirito, che poi chiamiamo mente per chiamarlo come gli scienziati, que dá exatamente o comando da produção dos hormônios, dos che neurotransmissores. dà l'avvio per la produzione degli ormoni, dei trasmettitori, dei neurotrasmissioni. Por isso que durante a pandemia, È per questo che durante la pandemia muitas pessoas que foram segregadas nos seus lares, molte persone che sono state segregate nelle loro que case, não podiam abraçar as pessoas, che non potevano abbracciare le persone, deixaram de produzir os hormônios do bem-estar. hanno smesso di produrre l'ormone del E aí benessere adoeceram. e lì si sono ammalati. É por isso que o depressivo que olha só para si È per questo che la persona depressa che guarda solo per se stesso não produz a serotonina non produce serotonina na quantidade para sentir a plenitude do espírito. nella quantità necessaria per sentire la pienezza dello spirito E aí adoece. e lì si ammala. Então, nós temos que entender esta comunicação. Quindi dobbiamo capire questa comunicazione. Há uma comunicação entre a mente e o espírito, o sistema nervoso e o sistema imune, evidenciando que as emoções podem afetar a saúde de maneira positiva ou negativa. E isso nós já vamos encontrar nos livros estudados na academia. E qui lo troviamo già anche nei libri che vengono studiati nella scuola. Aqui nós temos exemplos de algumas células do nosso sistema imune, os Abbiamo linfócitos, l'esempio di alcune cellule che fanno parte del nostro sistema immunitario que identificam estas pequenas partículas como os vírus, as bactérias. che e assim por identificano diante. queste piccole cellule come batteri, come virus. Outro grande estudioso da academia, muito respeitado, o Dr. Bruce Lipton, Un altro grande studioso di medicina molto rispettato, il dottor Lipton, ele escreveu um livro, Biologia da Crença. ha scritto Biologia della... E ele diz, os pensamentos que são a energia da mente influenciam diretamente a maneira como o cérebro físico controla a fisiologia do corpo. Pensamentos positivos ativam a transcrição de genes importantes. Lembram aqueles 98% Ricordate quando ho detto prima che quel 98% que são sensíveis aos nossos pensamentos? che è sensibile al nostro pensiero? São esses pensamentos de valia, de alegria, Sono questi pensieri di serenità, di allegria, que vão ativar os genes importantes no nosso che organismo. vanno a attivare i geni importanti nel nostro. Isso a academia já está estudando. Questo già la medicina tradizionale lo sta studiando. Então, o homem é o que acalenta no íntimo. Sua vida mental expressa-se na organização emocional e física, dando surgimento aos estados de equilíbrio como de desarmonia, pelos quais nós nos movimentamos e nos alimentamos. Porque antes de sair de mim um pensamento pelas palavras, eu me encharco. Perché prima di uscire da me un pensiero attraverso la parola, eu me encharco das mesmas energias destes mi pensamentos. riempio della stessa energia di questo pensiero. Se eu pensar mal de alguma pessoa, Se io penso male di una persona, aquele pensamento poderá chegar ou não àquela pessoa. quel pensiero può arrivare o meno a quella persona, Mas em mim ele vai chegar. ma in me questo pensiero Ele vai arriva, encharcar. attinge, mi invade, mi pervade. Então, sempre somos nós que nos alimentamos primeiramente daquilo que pensamos. Siamo sempre noi stessi i primi a essere alimentati da quello che pensiamo.
Outra grande pesquisadora acadêmica, a doutora Kenzie Pert, bioquímica norte-americana, que descobriu os neurotransmissores, ela nos diz: as nossas células não se alimentam somente dos alimentos que ingerimos, mas também dos pensamentos que nós emitimos. Porque são as células que captam o agente químico. Perché sono cellule che captano gli agenti chimici Produzido pelo comando do nosso cérebro, prodotti tramite il comando del nostro cervello dei nostri pensieri, que são os neurotransmissores. che sono i neurotrasmettitori. Então, imaginem como nós podemos ter esses pensamentos repetitivos na nossa vida. Come immaginare, quindi immaginiamo come noi, avendo dei pensieri ripetitivi nella nostra giornata, nella nostra vita, Nós vamos alimentar as células noi de pensamentos positivos andiamo a alimentare le cellule con dei pensieri positivi ou de pensamentos negativos. A escolha sempre é nossa. o con dei pensieri negativi, ma la scelta è sempre nostra. Por quê? Porque diante de uma doença, Perché? eu posso reclamar de Deus, do marido, Perché? Perché do governo. di fronte a una malattia io posso reclamare, lamentarmi verso Dio, verso il marito, verso Governo. il governo ci sta sempre. Ou eu posso perguntar: o que essa doença está querendo me dizer? Oppure io posso chiedermi che cosa questa malattia mi sta cercando di far capire. Então, imaginem Allora immaginate as células de alguém que diz: nada posso, tudo é contra mim, só vejo trevas, sou um caso perdido, moro no azar, sou sempre infeliz, a vida é uma carga insuportável. Pobres células. queste povere cellule ricevono. Porque o nosso cérebro é uma máquina perfeita. Allora, il nostro cervello è una macchina perfetta, Mas ela não questiona a ordem da mente ou do espírito. ma non fa domande agli ordini, alle istruzioni che riceve dallo spirito o dalla mente. Se eu tenho o dia inteiro isto na minha mente, Se io nella mia mente ho tutto il giorno questi pensieri, eu estou estressando as células com este pensamento. io sto mandando stress alle cellule con questi pensieri. E depois que se instala a doença, E dopo che si è installata dentro di me la malattia, originada por esses pensamentos, già originata da questi pensieri, as células seguem o automatismo celular. le cellule proseguono con il loro automatismo, con le loro leggi fisiche. Porque depois que se instala a doença, eu não posso dizer: eu devia ter cuidado mais das minhas Perché células. dopo che si è iniziata la malattia, non è che io posso pensare, avrei dovuto curarmi di più delle mie cellule. Eu tenho que reverter essa doença. Não. Io devo tornare indietro in questa malattia. A doença segue. La malattia Eu tenho que buscar mudança de conduta prosegue, quindi io e tratamento fisico. devo cercare un cambiamento della mia condotta e un trattamento fisico. Então, é isso que nós temos que compreender. E é isso da comprendere. E é isso que eu vejo que eu me desviei dos cardiopatas da minha famiglia. Ed è questo che io ho notato, che è quello che mi ha fatto essere diversa rispetto agli altri componenti della mia famiglia che sono cardiopati. E isso pode ser com qualquer um de nós. E questo può essere con qualcuno di noi. Porque a herança é de 2%. Perché l'ereditarietà vale per il 2%. 98% eu comando. Ma nel 98% comando io. Porque senão Deus nos faria robôs da genética. Perché sennò Dio ci avrebbe creati dei robot genetici. Então Angelina Jolie, E quindi Angelina Jolie, ao saber que a mãe tinha tido câncer de mama, fez a mastectomia bilateral.
Soltanto aver saputo che sua mamma ha avuto il cancro al Se não seno, mudar de si è conduta, fatta operare tutte e due. se não mudar de conduta, poderá ter câncer em outro lugar. Ma se non sarà per la sua condotta diversa, potrà venirgli un cancro in un altro organo. Por isso que o Emmanuel nos traz novamente no Consolador. E nel Consolatore Emmanuel dice: As chagas da alma se manifestam através do envoltório humano e o corpo doente reflete o panorama interior do espírito. Então, imaginem aquele que diz: quem não tem mais esperança, quem não vê mais sentido na vida, quem está deprimido, quem é pessimista, quem se estressa, quem alimenta culpas, mágoas, ressentimentos, raiva, ódio, ira, maledicência, facilmente sobrecarrega e deprime seu próprio sistema imunológico, desenvolvendo doença. Isto a academia já está divulgando. Anche queste affermazioni sono comprovate dalla medicina tradizionale. Então, o nosso pensamento é energia revestida de nossas emoções. Che bello, energia rivestita dalle nostre emozioni. Eu acho que eu apaguei aqui. Aqui, ó, não mexe, é aqui. No, no. Eu apertei errado. Certo. Então, se o teor vibratório for positivo, fortalece as células do organismo, gerando saúde, gerando bem-estar. Porém, se for negativo, desarmoniza, gerando doenças. Nós vivemos num planeta de provas e expiações. Noi sappiamo che viviamo in un pianeta di prove e espiazioni. Mas sabemos também que as doenças são fatores moderadores. Ma sappiamo anche che le malattie sono dei fattori di moderazione, de resgate, di de riscatto, mudança de conduta di spinta al cambiamento della condotta na nossa vida. della nostra vita. Mas não é o único caminho a doença. Ma non è l'unico modo Nós la podemos malattia, escolher outra. possiamo sceglierne altre. Então, isso é importante por quê? Porque o nosso pensamento, ele gera a lei da sintonia. Perché questo è importante perché il nostro pensiero genera la legge De sintonia. la legge di sintonia. Porque além de eu me encharcar com aqueles pensamentos doentes, tristes, depressivos, Perché eu dopo di essermi riempito di questi pensieri depressivi, atraio outras mentes io attiro altre menti, encarnadas ou desencarnadas, incarnate e o disincarnate, de mesma sintonia. con la stessa sintonia. E aí nós podemos desenvolver as enfermidades espirituais. E qui possiamo acquisire, sviluppare delle infermità spirituali, Como as próprias obsessões, come ad esempio l'ossessione, fascinações, la fascinazione, possessões, le possessioni subjugações. e le Então, subjugazioni. além de eu me encharcar com o teor negativo do meu pensamento, Quindi, oltre che io mi sporco con un livello negativo del mio pensiero, imagine quantos que dizem, é isso aí, tu não presta mesmo. ecco, immaginiamoci quanti ci vengono vicini a dire: è questo, vedi, tu non sei capace, Tu não vale tu nada. non vali, non sei... Quantos vocês conhecem que dizem, ouvi vozes? Quante persone voi conoscete che dicono: ho sentito voci, Disseram, mata o filho, che mi dicevano: ammazza il figlio, te joga da ponte. buttati dal ponte. Toda
todas estas informações Tutte vêm queste, de mentes exteriores, queste informazioni, questi messaggi arrivano da menti esterne, mas inicia em nós. ma sono attratte dalla nostra. São Cominciano- captadas. Nós, ao vibrarmos numa sintonia, Noi vibrando in una certa sintonia, convidamos os que vibram na mesma sintonia. invitiamo ad avvicinarsi quelli che vibrano con la stessa sintonia. Então, quando nós queremos alcançar os benfeitores, Quindi quando noi vogliamo avvicinarci a dei benefattori, não podemos brigar com eles. non possiamo litigare con loro, Temos que orar por eles dobbiamo pregare per loro, para pedir-lhes a proteção e o amparo. per domandare la loro protezione e il loro aiuto. Por isso, nós precisamos reprogramar o nosso cérebro. E quindi dobbiamo riprogrammare il nostro cervello, Essa máquina perfeita comandada por nós, espíritos imortais. che è la macchina perfetta comandata da noi, dal nostro spirito immortale. Precisamos substituir os pensamentos negativos pelos positivos. É preciso vontade. Ci vuole della volontà. É claro que virão pensamentos negativos. È chiaro che avremo anche pensieri negativi. Quem mora no Brasil sabe Chi vive in Brasile sa dos pensamentos que permeiam a nossa mente. di quali sono i pensieri che immergono la nostra mente, Mas da mesma maneira que eles chegam, nós temos que trocar. ma nello stesso modo in cui arrivano noi dobbiamo essere capaci di cambiarli. Por isso que Jesus dizia: o que queres que eu faça? È per questo che Gesù chiedeva: che cosa vuoi che io O faccia? cego se aproximava de Jesus, o Bartimeu. Quando il cieco si è approssimato a Gesù, a Bartimeo, Jesus pergunta: o que queres que eu faça? è Gesù che gli chiede: che cosa vuoi che io faccia? Jesus sabia o que ele queria. Qualquer um de nós saberia. Gesù sapeva che cosa voleva e chiunque di noi avrebbe saputo che Mas cosa. Jesus queria que partisse dele a vontade. Ma Gesù Senhor, voleva che la volontà partisse da lui. Senhor, quero ver. Signore, la richiesta è stata: Signore, voglio vedere, Eu quero enxergar. voglio poter averla vista. Então, nós vemos o que ocorreu com a hemorroíça. E oppure vediamo quello che è capitato con la donna emorragica. Imagine uma mulher sangrando há 12 anos. Immaginatevi una donna che sanguina da 12 anni, Naquele tempo, quel tempo. a mulher, no período menstrual, Le donne nel periodo mestruale era considerada impura. era considerata impura Ela era impura por 12 anos. e lei è stata impura durante 12 anni consecutivi. Imaginem sangrando continuamente 12 anos. Immaginatevi sanguinando continuamente per 12 anni. A anemia que ela se encontrava. Lei si trovava sicuramente con anemia E ela soube que o mestre iria passar por ali. e lei ha saputo che Gesù Ela- sarebbe passato. Se eu tocar nas vestes do E mestre, lei ha pensato: se io riesco ad arrivare a toccare nel vestito di Gesù, estarei curada. mi guarirò. E ela não ficou só no pensamento. E lei non è rimasta ferma con quel pensiero. Ela superou e usou a vontade. Eu vou ver o mestre. Lei ha superato questo pensiero, ha Vou portato tocar na avanti questo veste. pensiero e si è convinta: io vado dove incontro Gesù e vado a toccare le sue vesti. E tocou. E arriva- Na hora, o mestre disse: E, quem me tocou? e toccò. E allora Gesù disse: chi mi ha toccato? E os discípulos ao seu lado disseram: mestre, a multidão te comprime. E i suoi discepoli gli hanno detto: ma maestro, tutti quanti sono arrivati vicini a te. Mas ele disse: alguém me tocou porque uma virtude saiu de mim. E lui invece ha detto: no, qualcuno mi ha toccato perché una virtù è uscita da me. E ela, que sentira curar-se no momento do toque, È lei che nel momento in cui ha toccato si sentiva che stava ricevendo una energia, ela se acusa.
lei si è fatta avanti Fui eu que te toquei. e autoaccusa e dice sono stata io. Ela sabia que, pela tradição, ela era uma mulher impura. Perché lei sapeva per la tradizione E ela não podia tocar em ninguém. lei era una donna impura, quindi non poteva toccare nessuno. E Jesus disse: E tua fé te curou. Ela entrou na sintonia do mestre lei è entrata nella sintonia con Gesù mental e agiu para isso. e ha agito così, di conseguenza. Então, Jesus nem a viu. Quindi Gesù non l'aveva nemmeno vista. É assim se passa conosco. È così che succede anche con noi. Nós não vemos Jesus, Noi non vediamo Gesù, mas ele está presente na nossa vida. ma lui è presente nella nostra vita. Então, nós temos que colocar em ação a nossa vontade. E quindi noi dobbiamo trasformare in azioni la nostra volontà. A vontade da mulher foi o fator atrativo preponderante. La volontà di questa donna è stato il fattore preponderante per la sua religione. Então, mais do que pensar, nós temos que agir. Quindi, oltre a soltanto pensare, noi dobbiamo agire. E Leon Denis, E Leon Denis, dos sucessores de Allan Kardec, uno dei successori di Allan Kardec, no seu livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, nel suo libro Il problema dell'essere, do destino del destino e da dor, e del dolore, ele diz que a dor é uma lei de equilíbrio e educação. Não é punição, non è punizione, não é castigo, non è castigo, não é esquecimento de Deus. non è che Dio si è dimenticato di noi. Nós temos que nos educar Noi dobbiamo educarci através da educação dos nossos sentimentos. attraverso l'educazione dei nostri sentimenti. Então, que coisa fazer diante de uma enfermidade? E quindi cosa dobbiamo fare davanti a una malattia? Nós podemos rejeitar com negação. Não estou doente. Não vou me tratar. Não vou buscar auxílio médico. Io non sono malato, non voglio curarmi, non voglio prendere medicina. Burrice. Desculpe. Quem fala assim? È ignorante. Ignorância. Ignorante. Grátis. Detestá-la com revolta. Foi Deus que me mandou. É Oppure castigo de Deus. detestarla con ira, con rabbia. Ou Ribelione. aceitá-la com dinamismo. É isso que nós temos que fazer diante de uma enfermidade. Ver a mensagem entre as linhas, entre as Noi dores. dobbiamo saper leggere il messaggio tra le righe della nostra malattia, Para buscar a educação para a saúde. per cercare l'educazione alla salute. Porque saúde e doença são afetas ao espírito imortal. E a doutrina espírita, que nos explica que nós somos imortais, ela é calcada nesses três pilares: ciência, filosofia e religião. E ela faz a profilaxia das enfermidades através da educação mental. Attraverso l'educazione mentale, la dottrina spirita fa la profilassi delle nostre malattie. Então, Emmanuel, no livro Fonte Viva, no capítulo 86, ele nos diz: se te encontras enfermo, não acredites que a ação medicamentosa através da boca e dos poros te possa restaurar integralmente. O comprimido ajuda, a injeção melhora. Entretanto, nunca te esqueças de que os verdadeiros males procedem do coração. Dal cuore. Então, o coração representa o que para nós? E quindi il cuore rappresenta che cosa per noi? Os sentimentos. Il nostro sentimento. Então, hoje a ciência já estabelece este equilíbrio. Quindi oggi la scienza già ha individuato questo equilibrio. Vocês devem ter ouvido
que nós temos 3 cérebros no nosso organismo. Voi O dovreste cérebro, aver già sentito che noi abbiamo 3 cervelli nel o nostro cérebro il, no cer- cérebro, il cervello nel o cervello, segundo cérebro no intestino il e o secondo terceiro no coração. nell'intestino e il terzo nel cuore. Por quê? Pela quantidade de neurônios. Perché per la quantità di neuroni. Então, vejam, no cérebro, nós temos 86 bilhões de neurônios. Nel cervello abbiamo 86 miliardi di neuroni. No coração, nós temos 40 mil neurônios. Nel cuore abbiamo 40.000 neuroni. Mas a ciência, o centro eletromagnético do corpo, verificou, computou nos Estados Unidos, tem este instituto. Ma la scienza ha comprovato negli Stati Uniti, nella Mars Institute, É o Instituto Matemático do Coração, l'Istituto Matematico del Cuore. visualizar que Sono riusciti a sperimentare che o campo de energia eletromagnética do coração gera 100 vezes mais energia elétrica e 5.000 vezes mais energia magnética que o cérebro. così. Quindi il cuore, pur avendo meno neuroni, questi neuroni sono 100 volte superiore all'energia di quella del cervello, oppure 5.000 volte superiori, quella magnetica. O único órgão do nosso organismo que não desenvolve câncer é o... Quindi l'unico organo del nostro organismo che non è affetto da cancro è il cuore, il coração. E por isso se estuda muito o coração. È per questo che studiamo, è anche per questo che studiamo. E por isso se diz que as emoções são do coração. È per E que a questo che razão diciamo che le emozioni sono nel cuore e la ragione é do cérebro. do cérebro. E hoje se sabe que quem manda na razão Oggi sappiamo che chi comanda nella ragione são as emoções. sono le emozioni. Porque por mais racional que seja uma coisa, Perché per quanto possa essere razionale una cosa, se eu estiver emocionada, se io sono emozionato, eu balanço como balancei aqui no início. io tremo come sono tremata qui all'inizio. E isso é visível em todos nós. Questo è visibile in tutti noi. Mas o Chico Xavier já nos trouxe no livro Chico Xavier ci ha mandato nel libro Instruções Psicofônicas Istruzioni psicofoniche que o sentimento é o modelo vibrante, é o modelo, é o canal por onde o pensamento il irá passar. sentimento è il canale dove il O pensamento. pensiero passa. Sentindo, nós modelamos a ideia. Sentendolo, noi modifichiamo le nostre idee, modelliamo le nostre idee. Pensando, nós criamos o nosso destino. E pensando creiamo il destino. Por isso, pense positivo todos os dias e tenha saúde do corpo e da alma. Tudo começa em cuore. Tutto comincia nel cuore. E reflete-se em todo o organismo. E si riflette in tutto l'organismo. Por isso, o homem de bem, como está no Evangelho, Per questo gli uomini da bene traz a mensagem do Mestre. portano il messaggio del Signore. Fazei aos outros aquilo que quereis que vos façam. Fate agli altri quello che vorreste fosse fatto a voi. Por isso, nós deixamos aqui a decisão. Quindi Decida o que você quer. Saúde ou doença. A escolha é sua. è nostra la scelta. E aqui, eu agradeço, grazie a voi, e me coloco à disposição para alguma pergunta. E qui, se volete, possiamo aprire la possibilità a ascoltare alcune domande. Ringraziando naturalmente per la vostra attenzione.
Grazie Mario. Obrigado. Alessandro, Por favore. Esperimenti che ho fatto con le piante, il cervello non faccio nulla, ma con le piante, con l'istrumentazione, ho verificato che il solo avvicinarmi senza toccare la pianta cambia l'ossigenazione e la respirazione della pianta in determinate condizioni. Non ho fatto un'analisi esaustiva, ho solo fatto degli esterni. Questo perché ogni organismo vivente ha la sua interazione. Cioè, quello che ho capito io è che c'è un'intelligenza globale che è distribuita tra vari esseri, tra i quali noi dovremmo essere quella che, diciamo, non so se no, aspetta, Sente? Não, tem que No? traduzir. Ok. che sovraintende. Allora, cominciamo dall'inizio. Eli fece un esperimento. Sì. Deve modificare, ma con che... Sì, con una planta, una planta, ma... Ho realizzato conta que só o fato de chegar em cima, de chegar do lado dessa planta, pensiero. mudou a oxigenação relativa àquela planta. Sto approssimandoci. La domanda è che a livello strumentale A nível instrumental. Strumental. ho visto delle variazioni. E ho visto variazioni Come respirazioni, quindi quantità di ossigeno. sia quantità di Tra ossigeno. il 70 e il 94%, solamente avvicinando le mani alla pianta. Quindi dico, il nostro pensiero è molto potente, soprattutto se concentrato. Cioè, Spero di essere rimasto in argomento. no, nostro pensamento concentrado tem muita potência. É vero. É isso aqui, ó. É isso aqui. Nosso pensamento vibra Ha una pelas vibrazione. manos, por las manos, por la cabeza, por el coração. Como quando vai na preghiera, quando faz a oração. É a mesma coisa, Fantástico. você vibra e consegue aumentar. Quando noi preghiamo, riusciamo con la vibrazione della preghiera alzare il nostro livello energetico e riusciamo a volte a calmarci, a gente às vezes fica mais calmo, relaxado. Questa accade nella medicina, acontece na medicina, quando tu sai per operare, sai in un ospedale, una condizione delicata, quando você está delicado, no hospital que você tem que se operar, molte volte ti dicono fai una preghiera, fai una orazione, tu ti accalmi, l'ambiente si armonizza e le cose vanno bene. O Vitório é a próxima. Nella prossima... Abbiamo risparmiato la conferenza. Estão corretíssimos. Estão corretíssimos. Corretto, è corretta, ma ne parliamo proprio di questo argomento nella conferenza successiva. Grazie. Scusate, chiedo solo a chi fa domande, per favore, di parlare ad alta voce, perché sennò da quelli collegati su YouTube non... Io faccio la portoghese. Se puoi parlando forte. Boa tarde. Boa tarde. Me interessou muito essa parte do coração. A slide depois, a senhora pode colocar? Claro. Então, l'altro che mi è interessato molto questa seconda parte di questo campo elettromagnetico. Anch'io sono una dottoressa, non sono un medico, però sono una dottoressa. E questa parte mi ha veramente meravigliato, diciamo così. Então, eu queria entender melhor, porque o coração, ele não, obviamente, não vai ficar com câncer, né? Não pega tumor, mas ele transmite para o corpo inteiro tumor. Porque se ele não transmite para o corpo inteiro. Mas se uma pessoa se adoece, aquele fluxo sanguíneo chegou porque o coração poupou. Ele é aquele mecanismo automático que eu falei. Se esse coraçãozinho está vibrando na culpa, na mágoa, no remorso, na ira, na maledicência, mas ela entende, para os outros, eles querem, então traduza. Allora, anticamente, perché sono dottoressa,
perché comunque il tumore nel cuore non viene, però il tumore viene da altre parti del corpo. Allora la dottoressa sta spiegando che il tumore viene da altre parti del corpo se le nostre vibrazioni che partono dal cuore sono comunque negative. Correto? Correto, Esatto. porque são as emoções. Perché sono le emozioni che le mandano. Nós temos células detectoras, Noi abbiamo cellule che detectano que são células do sistema imunológico, del sistema immunitario que detectam células cancerosas do nosso corpo. che individuano le cellule cancerogene nel nostro corpo. Todos os dias, Tutti i giorni nós fabricamos células noi cancerosas. produciamo delle cellule Todos os cancerogene, dias. tutti i giorni. E o nosso sistema imunológico E il sistema immunitario retira essas células le e individua, destrói. le cattura e le distrugge. Se esse coraçãozinho Se questo cuore está dizendo assim, tanto faz, não quero mais viver. sta reagendo dicendo non mi interessa, non ho più intenzione di vivere, Os neurotransmissores i cerebrais neurotrasmettitori cerebrali não estimulam o sistema imunológico. non vanno a stimolare il sistema immunologico Então, aquelas células e cancerosas quindi quella cellula cancerogena encontram o nicho de multiplicação. trova l'ambiente giusto per moltiplicarsi. Uns têm câncer no estômago, O nello outros na stomaco, próstata, nella outro na prostata, mama, outro nella no mammella, útero. nell'utero, E assim vai. è così che va. Claro, insista. Um adulto, eu compreendo muito bem, mas e uma criança? Eu gostaria de compreender melhor por que uma criança Nasce com leucemia, la domanda è, desenvolve leucemia. la domanda è io riesco a capire questa cosa per un adulto, quindi una persona consapevole, ma in un bambino, in un piccolo che non ha questa Nós consapevolezza, não podemos generalizar. Nós estamos falando de pensamento e vontade. e allora A quindi criança não tem essa noi non cognição possiamo disso, generalizzare. mas nós sabemos, Il bambino non ha le condizioni di consapevolezza per questa cosa, nós ma noi sabemos sappiamo que as doenças che le resgatam malattie riscattano erros errori do passado. di vite precedenti. Então, aquela criança Quindi evidentemente que aos 2 anos desenvolve uma un leucemia bambino che a 2 anni não si foi svolge pela emoção. e sviluppa la leucemia non dipenderà dalle sue emozioni di quel momento, Foi porque talvez em outras ma vidas può essere che possibilmente in altre vite não se precedenti utilizou de uma outra via. lui non ha saputo riscattare in un altro modo. E por isso Deus permite. E quindi per questo Por che Dio isso que permette. a doença é um equilíbrio. Porém, E quindi, nem todos ma que desenvolvem doenças Non- resgatam. non tutti quelli che sviluppano una malattia, con questa malattia ottengono il riscatto. Porque imaginem Perché immaginiamo que se eu, para mudar de conduta, che io per cambiare di modo di condotta precisei ter um câncer ho avuto bisogno di avere un cancro e não mudei a conduta. e malgrado questo non ho cambiato la condotta, Deus, ma ho reclamato tutto il tempo e ho litigato con Dio. eu não resgato, mesmo tendo a doença. Io non ho riscattato la mia colpa, anche se ho superato la malattia. Então, nós temos que utilizar também das enfermidades a nosso favor. E quindi noi dobbiamo fare attenzione di essere capaci di utilizzare anche le infermità a nostro favore. Desenvolvi um diabetes. Noi sviluppiamo il diabete. Diabetes é disciplinador. É uma das Il doenças. diabete è un disciplinatore di una malattia. E isto talvez eu precise. È proprio di questo che qualche volta io potrei avere bisogno. Jovens têm diabetes Quanti giovani hanno diabete? e precisam de uma disciplina rígida, Perché hanno bisogno della Per avere disciplina una vita rigida alimentare per tenere una vita normal. salutare. Então, tudo isso são instrumentos, Quindi questi sono ferramentas strumenti, para nós melhorarmos, attrezzi per migliorarci. para não Perché errarmos noi ci novamente. miglioriamo, Para não errarmos novamente. per non continuare a sbagliare. Grazie. Grazie a voi.
Temos tempo ainda. Vai. Ah, Temos tempo até as 4. tá. 5 minuti. All'inizio c'era scritto che la salute globale era dovuta anche al benessere sociale. Ci spieghi un po' di più che cosa si intende? Traduz, por Entendeu? favor. No princípio, você falou que Da a saúde global, Estou querendo chegar lá. Benessere. il benessere, involve anche il benessere sociale. O Traduz. bem-estar envolve, na definição da saúde, no princípio, no início. Sim. Na descrição da saúde, fala também da benessere social. Bem-estar social. Bem-estar social. Bem-estar social. Aqui. Aquele da secretária. É. O bem-estar social. Quantas pessoas nós conhecemos Quante persone conosciamo que são doentes do corpo, che sono ammalate nel corpo, mas têm uma amabilidade, ma uma alegria de viver, hanno uma una palavra serenità amiga, d'animo, un'allegria di um vita. ânimo para continuar. Quantas pessoas? Quante persone? Então, este é o bem-estar social. Quindi il benessere Estar sociale junto, apesar da doença, eu estou bem. è il dimostrarsi capaci di accettare la malattia al punto da vivere. Esse é o bem-estar social. Sì. Integrata. Integrado. Porque o depressivo se isola. Sì. Este é o problema. O Perché un ansioso, depressivo si isola. o depressivo vive no ontem. Il depressivo vive nello ieri, O nel ansioso passato. vive no amanhã. L'ansioso vive nel futuro. Domani. E nós temos que estar no presente. Noi dobbiamo vivere il presente. Por isso que Jesus disse: a cada dia É coisa- já basta o seu mal. È questo che Gesù ci ha detto. A ogni giorno E hoje, già basta la sofferenza di questo giorno. o mal da humanidade está sendo a ansiedade. E oggi il male dell'umanità è l'ansietà, quindi la paura del futuro. Muito em função das redes sociais, In funzione da delle internet, reti sociali, do dell'internet, celular. del cellulare, Então, nós tecnologia. temos la tecnologia. da tecnologia. Então, nós temos que lembrar, são as nossas emoções. Quindi dobbiamo sempre ricordarci, è causa delle nostre emozioni, sono le nostre emozioni che causano. Va bene, Va bene. Entendeu?